Buongiorno. Quasi una storia. C'era una volta una gillaffa quando era notte e quasi calava il sole che veniva su, dei lupi, povera gillaffa, hanno marciato una gillaffa. Poi, quando era sole, sono venute delle stelle a prendere così. Perché la gillaffa può vivere ancora da questo, è libero, è libero, è libero giù, perché c'è capata, devi stare allo giù. E poi, poi, fine della storia. Ciao, piacere.